Buongiorno a tutti ragazzi, un benvenuto a tutti al vostro Luca Taran. Come state ragazzi? Tutto bene? Oggi andremo a parlare nuovamente dell'argomento che vi piace di più, i moduli. Ebbene sì ragazzi, oggi vi farò vedere tra l'altro un modulo eccezionale, uno dei classici del calcio, ma che questa volta, a questo giro, a differenza di altri tanti video nella quale, come ben sapete, almeno i più affezionati, uso sempre contropiede, qualche volta contrattacco, oggi vi stupirò per lo stile di gioco che sto utilizzando. Andiamo subito a vederlo. Ragazzi, possesso palla. Un 4-3-3 da possesso palla che fa paura. Mi ha riportato in Divisione 2, stiamo andando alla grande, un modulo da 0 sconfitte, appunto, un modulo con la quale veramente ho fatto solo un pareggio, mi pare una decina di vittorie finora da quando l'ho messo ieri. Di conseguenza ragazzi, un modulo veramente top. Tra l'altro attualmente il possesso palla l'hanno un pochino modificato rispetto a prima, infatti ero curioso di riprovarlo, ma detto sinceramente l'ho messo perché comunque ho vinto Fabregas durante appunto i match e volevo quindi curiosare un po' com'era sto Fabregas col possesso palla. Devo dire che il possesso palla è diventato uno stile di gioco molto interessante, perché non è più come prima che i giocatori veramente quasi rimangono immobili, ma stavolta comunque i giocatori si muovono, rispettano un pochino di più quelle che sono le loro passive, ovvero un opportunista tenderà a buttarsi, un tra le linee cercherà appunto di mettersi in posizione corretta fra le linee, un giocatore chiave tenderà a inserirsi e via dicendo, quindi per tutti gli altri ruoli. E ragazzi, devo dire che mi sto divertendo parecchio col possesso palla. Attualmente col contropiede stavo giocando sempre, diciamo, in maniera entusiasmante, so che comunque mi divertivo quando giocavo, però ragazzi sarà che un po' la novità, un po' perché è un cambiamento comunque, di conseguenza mi sto trovando molto bene. Sono partito dal 4-3-3 perché comunque ragazzi è un modulo standard, un modulo che va bene con tutti gli stili, e non volevo avere quindi cose troppo particolari, e questo è il consiglio che do a tutti voi sempre in tutti i video che faccio. Dico sempre, mi raccomando ragazzi, prima di tutto provate magari i moduli classici, poi li andiamo a modificare a nostro piacimento, un po' come ho fatto io, però inizialmente provate la tattica classica, perché da lì già riuscite a capire un pochino se il modulo fa o non fa per voi. Ad esempio io con i moduli dove c'è un solo attaccante, per dirla tutta, non riesco a giocare ragazzi. Posso incontrare anche l'avversario più scarso di questo mondo, o comunque fatica ragazzi nel segnare. Non so se perché non lo so utilizzare io, non so se perché non sono abituato, non lo so, ma è così. Partiamo ragazzi dal portiere. Il portiere, va bene, io ho uno dei più forti del gioco, Petr Cech, ma il portiere, ripeto, va bene un po' quello che avete voi, cioè quello con la quale vi trovate meglio. Io qui ci metto ragazzi una difesa proprio fatta da 4 difensori, perché sembra così ma sta squadra è molto offensiva, quindi volevo comunque un po' di copertura. Piccola alternativa, vi dico subito, possiamo mettere anziché Costa Curta terzino sinistro, possiamo mettere un terzino destro anche di spinta, a patto che però a questo punto magari qui ci mettiamo più un collante o comunque uno grosso davanti, quindi giochiamo magari anche un pochino più in fascia, però abbiamo allo stesso tempo anche più copertura al centro. Partiamo da Beckenbauer ragazzi, uno sviluppo. Vi dico già subito, secondo me in questo ruolo ci vuole uno sviluppo, perché un frontale extra, le ho provate incontristi, vanno bene, però tendono a uscire un pelino troppo per quanto mi riguarda, quindi secondo me lo sviluppo è il migliore in questa posizione qui laterale. Vi dico subito ragazzi, parametri: velocità, difesa, tecnica come ultimo, ma velocità, difesa ragazzi, quindi tutti i parametri, salto, contatto fisico, colpo di testa, almeno sopra l'87-88 ragazzi. Soprattutto la velocità io la raccomando sempre, perché con l'attuale gameplay, se non abbiamo giocatori rapidi, veramente non riusciamo a concludere nulla. Anche se il nostro giocatore di turno è molto grosso ma non è veloce ragazzi, andiamo veramente in difficoltà. Van de Ven ragazzi è un centrale incontrista che va bene, molto forte, tra l'altro trovato nei post settimanali, quindi carta top. Velocità anche qui, contatto fisico, salto, lui vabbè è 1,93, quindi anche se salta, cioè il salto del 72, ma comunque quando
quando salta, ragazzi, credetemi, le prende tutte. Difesa, e poi anche se non ha questa grandissima tecnica, ma ripeto, è un difensore, quindi la tecnica può anche andare bene anche se non è livellata al massimo. Paolo Maldini, ragazzi, può fare il difensore centrale, può fare il terzino sinistro e insomma lo fa, tutti i ruoli che fa, ragazzi, li fa molto molto bene. Io l'ho maxato più da difensore centrale che da terzino, quindi molta velocità, difesa ottima, salto, contatto fisico, insomma gli altri parametri sempre sopra gli 88. Ragazzi, se non avete queste carte, considerate dei difensori che hanno più o meno questi parametri, almeno simili, sopra gli 87-88, ripeto. Poi se hanno più di 90 meglio ancora, ma altrimenti, se sono anche carte diciamo post settimanali, ricordatevi almeno gli 87-88 per un po' tutti questi parametri, sia per la velocità, sia per il salto, sia per le difese, quindi parametri che sono 77-80 in un comportamento difensivo, ragazzi, lasciateli perdere, non sono giocatori che fanno per noi. Dobbiamo avere un giocatore che fa almeno quei 93, 94, 90, 88, cioè quei parametri lì vanno bene, gli altri al di sotto scartateli. Questa carta invece dovremmo avere un pochino tutti, Costa Curta, io l'ho maxato così, anche lui un terzino molto molto valido, anche perché terzini difensivi forti, diciamo, non esistono tantissimi su sto gioco, la maggior parte sono terzini offensivi, invece terzini difensivi, che tra l'altro possono fare un po' tutti i ruoli in difesa, non è niente male questa carta. E mediano, Pirlo, ragazzi, tra le linee. Ho messo Pirlo tra le linee perché, come potete notare, si attiva il collegamento con Mbappé, o meglio l'ho attivato io, nel caso lo dovete attivare anche voi. Andrea Pirlo, ragazzi, è chiaramente il classico regista, magari non è questo gran riconquista palloni, però, ragazzi, tecnicamente fa paura, mette la palla dove vuole. Se non avete lui va bene anche un Modric, va bene anche un Pedri. L'importante, ragazzi, è che per le caratteristiche dell'allenatore deve essere proprio un tra le linee il mediano. Quindi dicevo, comportamento difensivo, ragazzi, deve essere ottimo, però a questo punto deve avere, già a questo punto del campo deve avere comunque anche una grande tecnica, e chi meglio di Pirlo, insomma. Velocità possiamo anche un pelino tralasciarla, però a quel punto, come ho fatto, dobbiamo metterci comunque vicino dei giocatori recupera palloni, soprattutto Vieira. Nico Paz un po' meno, ma Vieira soprattutto riconquista tanti palloni e deve dare una grande mano a Pirlo, quindi vi consiglio di mettere qui di conseguenza o un incontrista come io, oppure, ragazzi, un onnipresente. Un onnipresente perché chiaramente va a occupare, insomma, tutta questa zona di campo che c'è davanti al mediano e gli dà una grande mano appunto in fase di recupero, nel appunto recuperare palloni. Lui, a differenza di Pirlo, è un po' meno forte tecnicamente, però un po' più veloce, un po' più riconquista palloni, quindi comunque un centrocampo che ci sta anche fare l'incontrario, quindi mettere Pirlo CC e Vieira mediano, però ripeto, l'ho fatto solo per un discorso di collegamento. Da quest'altro lato invece diciamo che abbiniamo un po' di quantità e qualità appunto all'offensività, ragazzi, perché qui invece vogliamo un trequartista, e di qui è rigoroso, ragazzi, giocatore chiave perché dovrà andare a fare degli inserimenti, dei movimenti, e quindi, ragazzi, non può essere un regista creativo o altri tipi di carte. Forse l'unica che si può avvicinare, che può andare bene comunque, è il tra le linee, ma le altre, ragazzi, no. Tra l'altro sta carta l'ho vinta proprio ieri. Nico Paz, ce n'è uno che è uscito anche nei contratti mirati, molto molto interessante, o altrimenti, se non vi piace lui o non l'avete, va bene anche un altro giocatore chiave. L'importante, ragazzi, è che sia un po' su quest'onda, quindi bravo tecnicamente, che si sappia inserire, che abbia comunque una finalizzazione discreta. Questa carta la sto testando, a dire il vero, e mi piace comunque molto. In avanti poi, ragazzi, abbiamo anche qui diverse soluzioni. Io ho messo Lionel Messi taglia al centro, un opportunista, e poi il nostro grande Kenan Yildiz come giocatore chiave, seconda punta a sinistra. Allora, io qui, ragazzi, vi dico subito, questo Messi è strepitoso, mi piace molto come si muove con sto modulo e quindi lo lascio. Però la sua prima alternativa, ragazzi, pensateci, io non sono uno che adora lo shop, però
nel negozio delle monete, appunto, c'è a 1 euro lui più altri giocatori, che è una carta molto interessante, un rapace d'aria tra l'altro molto alto, segna anche di testa. Ieri infatti mi ha già fatto, vediamo, ha già fatto 4 partite e 3 gol, pensate, quindi è una carta molto molto valida, e la utilizzo appunto al posto di Lionel Messi. Prima punta, ragazzi, opportunista, ok, e qui invece un giocatore chiave. Io di Ildiz ho visto diverse versioni interessanti, io ho questa, ma eventualmente come giocatori chiavi che possono fare anche le seconde punte ce ne sono diversi. Ripeto, l'alternativa quale può essere? Che magari mettiamo qui un attaccante di rientro e qui ci metto un giocatore chiave come ho già. L'alternativa può essere che allarghiamo un esterno, quindi magari Messi lo mettiamo esterno se vogliamo creare un po' di ampiezza, però ragazzi ricordiamoci che siamo con il possesso palla, di conseguenza più vicini teniamo i giocatori, più facilità avremo noi di palleggio, e la cosa mi sta piacendo davvero tanto perché gli scambi sono fatti decentemente, quindi ti portano bene a fraseggiare e ad arrivare in porta. E quindi niente ragazzi, secondo me sono queste le carte da dover utilizzare, ripeto, altrimenti abbiamo delle altre soluzioni, o all'esterno o l'attaccante di rientro. L'attaccante di rientro volendo possiamo mettere anche centrale, attenzione ragazzi, quello vi sto per dire, mettere la seconda punta, quindi Mbappé ad esempio seconda punta, e vicino a lui due punte, quindi mettere Ildiz e Messi, supponendo che Ildiz la potesse fare, punta. E si creerebbe una sorta di falso 9 ragazzi, che non è per niente da sottovalutare. Le istruzioni individuali di questo modulo ragazzi sono le seguenti: il difensivo sul nostro mediano, anche se tra le linee e ha un bel comportamento, comunque glielo diamo lo stesso. L'ancoraggio alla prima punta perché voglio che stia proprio lì centrale, ci sono già gli altri che andranno in giro per il campo, e il contropiede perché appunto ancoraggio e poi deve stare anche su, molto molto semplice. Il collegamento, per chi non lo sapesse ragazzi, si attiva da qui su tattiche, collegamento chiaramente piccola grande parentesi, bisogna avere l'allenatore che ha questa funzionalità attiva, non tutti ce l'hanno, di conseguenza se non lo trovate è perché probabilmente non è attivo su quell'allenatore. Per poterlo attivare dovete seguire quello che vi dice praticamente l'allenatore nella sua schermata, quindi Andrea Pirlo punto focale, uomo chiave Mbappé. Come faccio a capire se ce l'ho o no? Si va qui su cambio allenatore, prendo in questo caso Cesc Fabregas e mi dirà appunto che c'ha ok il booster e le affinità di allenamento su determinati parametri. Lui ha come stile di gioco predefinito 89 possesso palla ed eccolo qui. Schermata 2 collegamento, e ci spiega appunto come funziona il collegamento. L'uomo chiave avanza in modo aggressivo quando il punto focale ha la palla nella propria metà campo, i passaggi filtranti e i passaggi filtranti alti dal punto focale verso l'uomo chiave, quindi da Pirlo a Mbappé nel nostro caso, così come la capacità di controllo dei passaggi avranno una maggiore precisione. Stile di gioco mediano, quindi importantissimo, vanno rispettati perché altrimenti non si può attivare, mediano tra le linee, e l'altro invece l'uomo chiave essere un appunto opportunista, quindi per me è stato facile anche perché io quei due giocatori tanto ce li ho sempre in campo. La panchina ragazzi è questa, mi porto un po' i giocatori un po' per tutti i ruoli diciamo, e ho diverse ripeto soluzioni. Questo Xavi Simons l'ho vinto proprio oggi e devo ancora testarlo, però mi sembra molto interessante almeno dal punto di vista dei parametri, poi lo andremo a vedere meglio nel campo e vi dirò. Barella, carta molto interessante, Insigne idem, Leao vinto ieri sera, attaccante di rientro, sono curioso di provarlo ragazzi, ancora non sono riuscito a provarlo, però lo testerò. E niente, qui invece gli altri due difensori e centrocampisti per sostituire quelli che ho già in campo. Quindi ragazzi, questo è un modulo veramente veramente stratosferico, mi raccomando provatelo. Prima di chiudere il video vi ricordo sempre delle affiliazioni di Amazon e di Gamivo, due piattaforme dalla quale possiamo acquistare tutto ciò che vogliamo a dei prezzi veramente veramente ribassati. Non vi costa nulla, semplicemente un modo per supportare il mio canale e io ne sarei veramente molto grato. Anche gli abbonamenti ragazzi, chi volesse supportarmi con 1 euro o 2 euro avrebbe comunque dei contenuti dedicati esclusivamente agli abbonati, oltre che tanti altri vantaggi, e ripeto sarebbe un modo per supportarmi, io ne sarei molto molto grato.
Vi ringrazio di essere stati ancora qui con noi, un saluto, alla prossima, fatemi sapere che ne pensate, dal vostro Luca Terrano è tutto, ciao!